Sentiti, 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 dispettabili giurati di la incrita città di Mazzara e lo nostro, il lussissimo e il reverendissimo viscovo, padre e pastore della nostra diocese vi danno l'annunzio di lo festino di Santo Vito, nostro concittadino e patruno e 10.000 voti lo diamo a Santo Vito e lo diamo a tutti loro che è lo nostro protettore. Grazie a tutti! Grazie a tutti!